Allora, dove c'è? Quella, quella che è la sottopola Facciamo un film di trattamento da vecchia Ma non si è da noi, abbiamo tutto la femmina E anche la donna, molto femmina Questo deve tenere in buccia Questo deve tenere in buccia E la luna Profilo di luna Questo deve tenere in macchina Ma per l'ascensore non c'è niente C'è il tito, guarda, con il tito di Dianos